Come rimor... Ehm, è tornato, è tornato, è qua, qua Come rimorca... Dove? In discoteca Ok La prima cosa è andare in discoteca E già questo non ci avevamo pensato La seconda cosa è ballare Quindi bisogna andare dal DJ e dire Scusa, mi metti quella canzone che fa Ma perché c'è questa canzone in sottofondo? Vi avvicinate ragazzo, la ragazza che a voi vi piace di più Vai, vai, vai E dire Per caso Hai visto un cuore in giro? Perché siccome è trasporto organi e quindi... Perché stavo cercando una principessa, una regina Perché tu sei la regina dei cuori Mille colori Poi senti questo battito Aspè, aspè Questo non lo fai a lei perché rischi la denuncia È la canzone che sta seguendo te E qua si parla già di stalking Perché tu sei la sua melodia Del mio cuore Senza la tua melodia il mio cuore non batte Quindi se io dovessi trovare il tuo cuore in mano a un signore Dovrei dire melodia perché non è il suo Anche per caso le tue labbra sono sole Io voglio fare un po' compagnia A me non diventiamo le labbra più belle del mondo insieme E fanno una bella coppia Wow L'hai detto davvero? E per caso C'è una... Respira Respira che sei stanco È tutta la sera che sta cercando un cuore Mischio Una... Una stella sola? Perché la farò illumina tutta la notte oggi No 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 ti prego Non me lo dirmelo Tutta la notte oggi Le sopracciglia le avevo dimenticate Com'è? Com'è? Perché la farò illumina tutta la notte C'è un po' compagnia tutta la notte oggi C'è un po' compagnia tutta la notte oggi